Applausi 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 bravo dai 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 quando mettevi vai dai vai vai dai Boone! Goal! Goal! Metti i veloci! Siamo troppo... Se non vanno troppo sto... ...no... No! Dai! Dai! Dai Luca! E' che ne ha troppo bene! Ma è buono, è buono! Troppo buono un risco! Brava! Dai Luca! 2 3 1 3 3 3 4 5 2 3 5 5 5 5 5 6 6 5 6 lotto lotto danni lotto si ha mangiato la peperonata si muore stagattina gli hai dato la peperonata bravo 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 vai wow bravo via va via Gioca va via Gioca che bello che peccato bellissimo vai Gioca Gioca sei solo? dai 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 bravo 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 Antonio 4 5 5 6 5 5 5 5 5 5 5 5 6 5 5 6 Non ti insegna Chi è che tu hai sbagliato? Dai, dai No, il camiono Dai Tira Tira Dai, dai, dai Pronto? Pronto? Dai, matti, dai, matti Pronto? Pronto? Ha fatto adesso il 2-0 E' il gol Ho sbagliato un buon santo Bravo, Giordi Marcia Vai, vai, vai Vai, vai Tira Bravo Pesce da aprile Bravo, c'è la gatti Vai, vai, vai Ma l'ho asciuta Oh, no Oh, no Oh, no C'è la gatti Bravo Bravo, Anto Oh, che bello Dai, dai Dai, Rino Va bene, bravo Bravo, la buona Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravi, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo che bella Grazie.